La pioggia arrivata durante la notte tra sabato e domenica ha movimentato la sessione di qualifica del mattino dell'Euro Formula Open a Estoril per il round inaugurale della stagione 2017. Pareggio tra Nikita Troitsky ed Harrison Scott, col russo ieri splendido protagonista della gara ma dovutosi arrendere alla rottura dell'alettone anteriore, che ha conquistato la pole position al termine di una sessione bagnata in 1:46.232, precedendo per soli 10 millesimi il dominatore della corsa ai Pullman del sabato, Harrison Scott, inglese portacolori dell'RP Motorsport, compagine italiana che partirà così nuovamente dalla prima fila anche nella gara 2, seconda fila tutta appannaggio del Vortec Motorsport e di due debuttanti, Jan Schlom, russo, e il tedesco Jannes Fitte, ieri vincitore della classifica rookie. Da sottolineare anche la prestazione per l'italo-canadese Delvin De Francesco, nona posizione e la sedicesima piazzola di partenza per l'emiliano Lodovico Laurini, sempre in pista con RP Motorsport. La gara di questo pomeriggio verosimilmente sarà su pista asciutta e la bandiera scacchi celebra così la prima pole position stagionale di Nikita Troitsky.